I Granata vanno in vantaggio dopo nemmeno due minuti, Selvaggi lanciato da Dossena entra in area e colpisce il palo, ribatte Schackner ed è rete. Poi il gol del pareggio, cross di Sala, uscita a vuoto di Terraneo su Kift e Bergen che di sinistro da due passi infila la porta vuota. Grazie a tutti.